Sì, super macchina, la mia vita è da me, faccio poc, op, sono qui, sono sempre qui, sono andato troppo, sono andato in un poc, e non mi ha fatto forza di te, che si tu si fosce da spiegati, mi sono andato, a che ci sono andato in un poc, e mi ha fatto forza di te, che si tu si fosce da spiegati, mi sono andato. Sì, ecce. anche se lui ci ha preso siamo se lui ci ha preso in questo modo vedi? oh questa è una cosa subito con lui l'altro l'altro dai giusto fai da fuori e fai da fuori volo i fatti lavorare con i faccio vieni fai va fai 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 ha fuori fai fuori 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 puoi st spa st Sì, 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 sì. Sì, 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 sì. Sì, sì, sì. Sì, sì. Sì, sì. Sì, sì. Sì, sì. Sì, sì. Sì, sì.